Ciao, benvenuto a questo nuovo video. Bene, qui ti mostro come in pratica usare la politonalità per creare due emozioni diverse e contrastanti tra di loro e usare due centri tonali differenti. In questo caso ti parlo di come usare l'allegria del modo maggiore ionico usando il Mi bemolle minore e poi usando di un semitono più avanti la tonalità invece cambiando il centro tonale di Mi minore, scala minore naturale appunto, che dà un'emozione più triste, una più allegra e questa più triste. Il concetto è proprio unire le due emozioni insieme, dare il contrasto e farlo come? Farlo attraverso due tonalità che insieme creano un po' di dissonanza. Allora, la prima tonalità, quella di Mi bemolle maggiore, in pratica suoni i tre gradi principali. Il su una traccia sovrapponi i registri sopra su due tracce diverse. Allora il Mi bemolle maggiore, primo grado, sensazione di rilassatezza, di tranquillità, di serenità, un grado che non ha tensione. Il quarto grado maggiore, sol diesis maggiore, appunto, che è un senso di profondità, di allegria profonda. E il quinto grado maggiore, che è un senso di movimento, di allegria in movimento, azione, che è la diesis maggiore. Qui avrai sovraccidendo questa sequenza, avrai su tre tracce diverse, avrai una sequenza in Mi bemolle maggiore che dà l'emozione di allegria, proprio di allegria. Invece se vai una sensazione di tristezza, invece vai su altre tre tracce, inizi a registrare invece su un altro centro tonale che è il Mi minore. Il Mi minore praticamente è il senso di profondità, di tristezza, e vai primo grado minore, Mi minore, senso di rilassatezza, triste, molto triste. Quarto grado minore, senso anche questo di tristezza, molto profonda la minore. Quinto grado, anche questo molto cadente, tristissimo, Si minore. Registra queste tracce e poi uniscile. Dopo, in pratica, uniscile e sentirai la differenza, un po' di dissonanza tra una tonalità e l'altra tonalità. In questo modo avrai due tonalità diverse e giocherai sia sull'allegria che sulla tristezza contemporaneamente. Ciao, prossimo video.